Ciao ragazzi, sono Ninja e siamo in un nuovo video con Valix A posto Davanti al Colosseo Cioè, anche su Minecraft c'è il Colosseo Romano Cioè, l'Italia Allora Ah, il culo dell'Andilation Allora, io Allora, abbiamo Non spaccare tutto, grazie Allora, abbiamo Io ho sbloccato un dragone, quello di ghiaccio Con, ho fatto full armor anche Ho ammazzato il drago di ghiaccio del suo uomo E l'ho preso, c'è anche tutti gli oggetti del drago E cose varie Poi Sì, la moda dei draghi Con questa qui si prendono i draghi Poi abbiamo fatto lo zainetto Per metterci alcune robe dentro che non ci servono per ora E lo possiamo piazzare anche per terra Bello Per Due ce l'abbiamo Ce la fai a piazzarlo per terra? Shift e clic Poi Vabbè, questo qui ci porta a casa Più un altro dungeon Che vedrete poi in futuro Allora Ci abbiamo Una barca dei pirati E un colosseo Dove vuoi andare prima? C'è una barca? Nuoto, nuoto, dai Si è più Io in verità Nuoterei però C'è La barca sarebbe stata meglio Tanto meglio Però vabbè Se vuoi andare Nuoto È lontano? Ah beh Speriamo che non sia aggressiva Please Aria O dice qualcos'altro là in fondo Sott'acqua Affogamento estremo Hai fatto la cinema Di a rapire Io l'avevo già vista Perciò non l'ho fatto Vai Spacca tu Spacca tu Non posso entrare io Perché tu c'hai la spaglia elite Mi spacca sto blocco Mi spacca sto blocco Grazie All Via Vi rispone Ok C'è qualcosa sopra Penso Vieni Eh Sono tanti Le gas dopo Libriamo prima la nave Adesso è la nostra nave Pillager Morti Ok Una Dammi Che cos'era Dammela Fai vedere Come si chiama Fai vedere Troppa un attimo Troppa un attimo In mezzo alla sabbia Io ho trovato la sword blade Era in quest'altra cassa Oh aspetta un attimo Quindi Vuol dire che se io faccio così E così No Aspetta Termite No adesso vedo come si fa Si Crafta Nello smiting table Ok Quindi ci serve Legno e ferro Ah il ferro Il ferro è qui Il ferro Dammi due di ferro Due di ferro Dammi due di ferro Ma c'era in una cassa Ho visto prima Eccolo qua Così Spacchiamo un po' di legno Con l'ascia Se c'è già Legno Non slab Dammi Se ne hai altri due di questo Allora Un attimo che Smiting table Questa Più questa Ho fatto la Terminite sword Che è uguale alla mia Ma dovrebbe attaccare Più velocemente Non capisco Dove si attacca Più velocemente Aspetta Tu c'hai la spada Allora vieni qui Dove sei la spada Di Terminite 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 Dove sei Dove sei Sotto la barca Dove sei Ah Vieni Vi andiamo subito al colosseo romano Ok Almeno puoi spammare con la spada Con la scena C'è un axoloto Allora Nella minimap Ci sono un paio di schede Ci sono due o tre Però eh Non troppo Allora C'è la freccia 50 Una a posto Possiamo anche snapperare Lui un po' Io c'ho pure Penso ci sono un sacco di ricchezza Qua dentro Eh Sono tanti E sono full Sono molto Hanno un sacco di armatura Eh Del dungeon Cassa Beh Ho visto Una cassa Due pezze di armatura Corrupte dite Ed enderite Belli C'hai l'asce Che avevo dato Allora No È lag Ai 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 Eh C'ho tantissimo Ho fatto jackpot C'è una full armor Di Initium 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 Vabbè Io prendo tutto Poi andiamo al centro Dai Dove sei male? Vediamo un pochettino Come sono Io anche Devo andare al centro Spacchiamo un po' C'è lo spawner Di Phantom No Che cos'è sto phantom Ma Ma ha preso con lui C'è solo falling Si era aggrappato Cioè mi aveva preso Va a veleno Preso Mi spara roba che mi Che mi Fanno Ma C'è uno scheletro sul phantom Eh adesso c'è solo falling Dai solo falling Rimani mi Uno Zero C'ho C'ho due cuori C'ho mezzo cuore Ma perché usi il cubo Per combattere Non gli facciamo danno Un cuore Gli facciamo Oh si Pozione Di Uncraftable Che cos'è Più tre cuori Dai dai Devo bere una Perché altrimenti Io muoio qua Oh le creeper spore Da dove sponono tutti sti No dobbiamo scappare Penso che le case sono finite Dobbiamo andare a vedere sopra Corri Corri Io sono morto Tu puoi arrampicarti Non serve che spacchi Ok Ok io sono sopra Ci sono casse Eh boh sopra Sono qui vicino a te Ci sono casse Vediamo un pochettino a più sopra Può essere Boh a me sembra no Torniamo all'altro All'altare Cioè torniamo a casa E vediamo un pochettino Cosa abbiamo preso A posto Sono tornato a casa Alla fine Possiamo far così C'ho una Uncraftable Trip E da Unevitation 4 Basta che muori No però mi sa che tu non muori Vabbè dai Tanto Perché lui non ci aveva letto Gli ero spaccato prima Per Allora facciamo finta che Facciamo che è morto Cioè perché Lui ci aveva letto qua Ma gli ero spaccato quella giustale Quindi Se sarebbe morto Sarebbe venuto lo stesso qui Bel bottino Allora Facciamo un pochettino Vediamo un pochettino Allora Cioè abbiamo La corrupte dite Che riduce la max alta Del deciparciano Cioè ti toglie un cuore C'ha L'absorption Penso Non può essere incertata Con mending E c'ha Curse of binding In pratica fa schifo Poi ci abbiamo L'enderite Che protegge 8 E ti da Vediamo un po' Ti salva dal void Poi c'è se cadi dal void Penso che O si salva a lei O ti salva a te E Non Se quelle degli enderman Non si arrabbiano Buonissima Però sotto la nostra Tutte e quattro Sotto la nostra Tutte e quattro i pezzi Poi ho trovato La ignitium Che non ha niente di che Non ha niente di che Sto dando che Protegge La chest plate 10 Come la mia Quattro Sette Tre Quanto protegge questo tre? Questo sette Io tolgo la mia Perché praticamente Ho tolto Mi metto L'ignitium Quanto so bello Cioè ma vuoi mettere Quanto sono bello Guarda qua Guarda qua Quanto so bello Mi metto Il resto dell'armatura Nello zainettino O comunque Il dungeon Penso che Il migliore Che mi avevo mai trovato Per ora La corrupt Di vita A me Cioè per ora Fa schifo Quindi non penso Sarva Volevo lasciare Per un altro video Io eh Siamo già Siamo a 10 minuti Siamo a 10 minuti Eh C'ho poco Ma tieni Se la corrupt Di vita Penso di lasciarla Qui in qualche Barile Giusto perché Non mi serve Inutile Allora voglio farvi Vedere il mio Allora Lì è passato Un drago di ghiaccio Che ha bruciato tutto Io Praticamente Ho preso il suo uovo E ho fatto Il drago N'ha capito Che doveva Ammazzarmi Bravo Vi faccio vedere Il mio Drago Di ghiaccio Eh Se non è bellissimo Dicevo Guardate quanto è bello Cioè Eh lo posso Col bastone Lo posso Diciamo Comandare Alzati Drago No no Nel prossimo video Nel prossimo video Ci possiamo fermare Ci possiamo fermare Ci vediamo Nel prossimo video Ciao Ciao